Per l'assistente segreto è esadito uno dei miei migliori desideri di sempre Allora Teniti forte perché piace anche a te Aspetta Mi tengo a sto palo Vai, mi sto tenendo Steph Stai tenendo? Sì, mi sto tenendo Siamo in un'isola Di un cartone animato che abbiamo guardato insieme Che ci è piaciuto molto Ci sono dei draghi Oh mio Dio Potremmo domesticarli E drag on trailer E volare Ci ho stentato Oh mio Dio, oh mio Dio Mi sto per buttare in mare dalla felicità Steph Ok Ti dico tutto Allora Allora Stiamo calmi Ok Siamo appena arrivati con una di queste navi Dobbiamo risalire tutto Guarda un pochettino quanto cavolo è alto Vabbè ci sta E arrivare Non ricordo come il villaggio E arrivare nella struttura principale L'assistente segreto mi ha detto che lì ci aspetta una persona Che ci dovrebbe insegnare tutto quello che serve per addomesticare un drago Oh mio Dio E poterlo cavalcare Guarda io quando ho guardato il cartone Ok Ho detto accidenti se vorrei vivere lì dentro Ma per sempre Cioè vorrei fosse reale Non me ne andrei mai da una roba del genere E adesso non è proprio reale Ma comunque lo possiamo rifare ed è bellissimo La mappa è fantastica È completamente fantastica Qua si inizia ad entrare nel villaggio Sì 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 sto iniziando a vedere Aspetta voglio vedere bene perché è bella grande Tanto stiamo andando verso l'alto tranquilla Quindi fra un po' avremo un gran bel panorama Opla Mamma mia ma quanto stiamo andando in alto esattamente È molto Steph Sei arrivato? Che bellino che è il villaggio Che bellino Ma poi è uguale Steph Guarda un po' che da queste parti Ci sta Cioè dammi un secondo per vedermelo bene accidenti Ho le case sono uguali Sì sì tranquilla tranquilla È identico Ma impressionante Non ho mica fretta di Dimmi Vieni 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 No dove sei? Vieni qua dove stai andando? Allora domesticali Steph scendi dalle scale No Hai rovinato la mia scena Accidenti a te Steph Non hai rovinato nulla cara Io sono esattamente dove tu volevi andare Ma nel posto giusto Imbecille Te lo volevo far vedere la sorpresa Guarda che belli draghi Ciao Aspetta sto facendo le scale di corsa Steph Non mi viene un infarto dalla fatica Oh mio Dio che belli che siete Ma ci sono proprio tutti Guarda lì E tu sei cattivo Tu sei più vericoloso Non è cattivo Non è cattivo Che bella A me piace di più quello blu È bellissimo No Io adoro sdentato No vabbè normalmente sì Qui si chiama furia buia Ma io adoro sdentato Però quello blu è bellissimo Allora Sono belli tutti Buongiorno Oh cavolo Aspetta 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 Lo dici tu Io lo sbaglio Ci provo Vai io sbaglio Aspetta devo rifletterci Aspetta Vai Aspetta Sì Ci siamo Itagerei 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 Ti piace Ti piace come pronuncia Buongiorno Itagerei Benvenuti futuri addestrutatori draghi È già qua mi hai conquistato È già finito Basta Dov'è la mia stanza Perché vivrò qui Esatto Sono felice che siete venuti fin qui per imparare come si cavalca un drago Oggi vi insegnerò come domare la vostra furia buia Cominciamo Prima di tutto vorrei mostrarvi tutti i draghi che abbiamo attualmente domato sulla nostra isola Andate a sinistra e li vedrete Aspetta Stef Non possiamo dire che gli abbiamo rovinato la sorpresa Ok Allora Adesso torniamo qui Recita bene Wow che belli Ma sono bellissimi Non avevamo mai visto dei draghi così belli Beh ma non avevamo mai visto un drago in generale Drago in generale Ma guarda Stef c'è anche quello piccolino Davvero Quello blu Cioè furia buia Proprio come nel cartone Hai ragione Ok Secondo me siamo andati bene Anche secondo me siamo stati molto credibili Stef molto seri Quindi torniamo subito Rieccoci i tagherai I tagherei I tagherei I taghero quasi Sembrano fantastici Sono lieto che vi piacciono Ora faremo il primo passo per domare il vostro Equipaggiatevi Dovete avere l'equipaggiamento adatto nel caso in cui qualcosa vada storto E non E non piacciate Stef Piaciate al vostro drago Ma è impossibile Io credevo Secondo me è una cosa molto brutta Piaci per forza no? Secondo te io non piaccio un animale? Cioè se succede questa cosa nel mondo Sai qua succede? Che il mondo implode No ma E si distrugge Se a me piace il drago Al drago piaccio io Ma non può esistere Un mondo in cui io non piaccio a qualsiasi tipo di animale Che sia fantastico Però il drago non so se è proprio un animale Effettivamente Andate dentro e troverete la cesta con la vostra armatura Andiamo Ok allora Equipaggiamento qui alla sinistra Ah ci sono i cartelli Ok Equipaggiamento Perfetto Non è che li abbiamo visti Allora Ma che è sta roba figa? Oh mio dio Oh stiamo calmi Ma saremo fighissimi Stef Aspetta aspetta Abbiamo anche lo scudo No È una canna da pesca Perché ci ha dato una canna da pesca secondo te? Non ho idea Vabbè Non ne ho idea Vabbè qualcosa Steph sono più bella di te Ma perché a me non si vedono mai gli occhi Stef? C'ho un problema con gli occhi C'hai gli occhi storti Aspetta che ho fame Ok Ma tu riesci a usare lo scudo scusami Ma scusami un attimo Eh E lei è così in diamante brutto disgraziato Sì Perché il mio è d'oro? Eh perché sei brutta Però dicevo tu riesci a usare lo scudo? No Riesco a metterlo solo così Forse sai cos'è Essendo in 1.7 Non riusciamo ad equipaggiarlo Ma è come se ce l'avessi Dai Stef No rompi Ok Ok Allora siamo equipaggiati amico mio Se poi lo scudo non funziona È colpa di fare Anche se non sembra Da come il casco ti vedo È tranquillo Ti vedo Abbiamo messo l'armatura Perfetto Ora passiamo al prossimo passo Per domare il vostro drago È semplice Usate la canna da pesca Che vi adatte Dirigiatevi dove c'è l'acqua Ah ok State per prendere il cibo preferito Della furia buia Pesce Andate pescate alcuni pesci Tornate qui E vi farò conoscere il segreto Per domare i draghi Ok Che faticaccia però Eh aspetta Perché faticaccia Dobbiamo rifare tutta Eh mi sa di sì Stef No non c'è dell'acqua Non hanno un laghetto In città No Stef Dobbiamo scendere Io cerco un laghetto Fere Non c'ho voglia Ma mi sa che non c'è un laghetto Che ti devo dire Cioè ci poteva dare un drago Per volare fino a giù Almeno ci avremmo messo poco No perché ancora non lo sappiamo fare Stef Ed è anche giusto che impariamo a prendere il cibo Altrimenti poi come lo fai Lo fai sopravvivere Stef Ma io so pescare Fere Tu sei pescare? Sì E allora vedi? Ma non lo sai Magari siamo su un'isola Dove i pesci sono un po' diversi Stef Ti ho fatto malissimo Non lo puoi sapere E io neanche mi corro la strada Poi non ti lamentare Ci sto facendo vedere il procedimento E ma guarda quanto Cioè È presente la salita Pazienza Stef No io Almeno mi lamento Risparmiamo tempo Dimmi che non prendo No Stef Io non lo faccio Meno male ho rischiato un po' Devo essere sincera Io non lo faccio Faccio le cose per bene Perché non mi comporto Stef Se ti comporti così Rischi di non piacere al tuo drago Se non gli piaci ti sbrana Fere Te lo meriteresti Che c'è? Non so come ridalire Bravo Fere No non ti aiuto Stef Ti prego Non ho dei blocchi E adesso sai che faccio? Pesco Abbiamo i nostri pesci Tagherai Siamo pronti Siamo pronti Dov'è il nostro drago? Ok Abbiamo preso i pesci Adesso che avete i pesci Vi spiegherò il nostro segreto Che vi prometteva Il cavacca dei draghi Ma dovete promettere Di non rivelarlo a nessuno Ma certo Ma certo Andiamo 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 Beh in realtà 400.000 consolini Vabbè Stef Ma loro si può dire In realtà siamo a 620.000 Scrivi Sono tantini Tagherai Io te lo dico Però Non lo diciamo Sono fidati Non lo diciamo a nessun altro Sono fidati però Loro Non lo vanno a dire in giro Scusa Se poi li vediamo in giro Che cavalcono i draghi Non abbiamo fatto nulla Io non mi prendo le responsabilità Andiamo avanti Bisbiglia Giustamente Perché è un segreto Tanto non lo sta sentendo nessuno Il segreto Il segreto per domare un drago Consiste nell'avvicinarsi a lui Di suo piatto E poi una volta che siete nascosti Dietro di lui Attirate la sua attenzione E dateli da mangiare il pesce Questo è il segreto per domare La furia buia Ok Adesso entrate dentro E prendete un uovo Portatelo nella piazza della città E dateli uno spuntino Usando il segreto Che vi ho appena svelato Ok Ok Quindi Un uovo che sta qua Un uovo Eccoli qua Ok È un uovo spawn Steph Quindi sicuramente Lo dobbiamo spawnare Ok Degli da mangiare Quanto pesce hai Steph? Perché mi è andata un po' male Non solo due Aiutami un attimo Aveva detto Nella Nella piazza della città Steph Piazza della città? Sì Qui davanti sicuramente Rischiamo a fare un casino Perché penso che ci Ci voglia parecchio spazio Per quello ce l'ha consigliato Ok Si dice vai del pesce che t'avanza Io ne ho cinque Ma io ne ho due Ho un'altra Grazie Perché non so quanta fame abbia Vado io? Vai prima tu Sì Ok Ok Piano Ti devi avvicinare Piano Ti sto piatto Quindi accucciati Dimostragli Che non sei cattivo Come si fa con gli animali Devi andare piano piano Secondo te mi guarda Perché ho il pesce in mano Sì Leva il pesce Ok Vedi ti ignora Ti ignora Piano piano Dietro Dietro Eh ma stef Appena prende il pesce Ok Ok Fere Eh Sei mangiato tutto Non è bastato Aspetta aspetta Tieni Tieni Prova così Poi nel caso me ne vado a pescare altro Vai Amico Anche i granchi si pappa Credo di avercela fatta Funcionato Aspetta stef aspetta No non volare Stef Eh Dobbiamo andare bene Bene a chiedere Non mi ricordo come si chiama I I I I I I I Perché secondo me No stef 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 piano È difficile volare con un drago Dobbiamo adesso dirgli che lo abbiamo domato Ma sono bellissimo Eh lo so Fere fammi una foto Aspetta Davvero Sì guarda guarda No ma così l'inquadratura Guarda che bella Allora fattela da sola Guarda che bella È un momento importante È un momento importante Quanto pesce ti è avanzato Non dirmi che prima di tutto Mi sa uno Dove andare a pescare di nuovo Mi sa uno fare Mi sa che ti tocca andare Ok Allora Mi faccio una Non me ne va bene una Bella foto Opla E ci siamo Ora sì Che ci siamo Aspettami stef Allora Ti lascio qui Non ti muovere Io vado a parlare con i taggerai No aspettami Mi faccio spiegare tutto quello che devo fare E partiamo Stef viene anche tu Ok Pestiamo in due Stef Stef Fermi sta seguendo Vabbè perché l'hai domesticato Ho capito è molto carino però Eh Non so se Se può far casino Bene io non riesco ad arrivare lì Cioè Il mio drago Si blocca Si blocca Vabbè dai Allora prima di evocare il mio Ci parlo io Vediamo che altro ci deve dire Vediamo un pochettino Allora dimmi un pochettino Allora Abbiamo domato un drago Ok Stupefacente Siete ufficialmente diventati Degli addestratori di draghi Ok Avete ormai imparato il segreto Per domare un drago Solo Stef Congratulazioni Portatelo a fare un giro Volentieri Per controllare furia buia Basta salire sopra di lui Guardare dove volete Volare e andare avanti Lui seguirà i vostri comandi Basta Salire sopra di lui Guardare dove volete volare E andare avanti Ok Ok Penso che sia Mi sembra abbastanza semplice Adesso ci provo PS Se volete dare un nome Al vostro drago Ci sono dei name tag All'interno Così potete dargli un bel nome Divertitevi Io no Vi lascio il nome originale Aspetta aspetta Non gli do un altro nome Quindi Aspetta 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 Ma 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 è pieno di creeper Qui dentro Stef Aiuto Grazie Mi ha fatto esplodere Tutte le robe Che succede? E niente Stavo provando a volare E ho capito un po' Come funziona Cioè Cioè? No Fere Distruggi tutto Stai un po' fermo Accidente a te Stavo volando Io stavo soltanto volando Con il mio drago Dimmi che è stato un precipito Appena Appena torniamo Fere Può essere Potrei essere morto Potrei essere morto Io ho paura Ma che potenza ha Quando vola Oh mio Dio Ok Io sto andando in giro Ad esplorare Fere Oh mamma mia Oh mamma mia È stranissimo volare Stef Non sto più caricando Ok Ok Ci sono Stanno andando Velocissimo È una bestia Cioè Non so te Ma il mio va velocissimo Tu ho preschiantermi nel pod Ti aiuto Hai premuto Shift Fere? Sì No va troppo Aspetta Mi sono incastrata in un albero Stef È bellissimo È difficile da guidare È bellissimo Io non ho già problemi Perché lo sanno tutti Che sono Il re dei draghi Ma stai zitto Stef L'hai visto che è bello È pieno di roba in giro Sì C'è un'altra parte di isola qua Ci sono anche le catapulte Che utilizzavano Per sconfiggere i vari draghi Quando venivano assaltati L'arena Stef Dov'è? È qui È praticamente alla destra Mi pare È la destra dell'isola Fere le sue direzioni No vabbè che bella La vedo grigia Con suolini per capire dov'era Ah eccola È questa? Hai vista? Sì Suppongo di sì Ti ricordi l'arena? Ci voglio entrare Aspetta Parkeggia il mio drago Io ho imparato a fare anche quello Allora Basta fare così Poi faccio così Poi faccio Così No Stef È così Guarda che ti incastri No l'ho fatto Ti hai fatto? Guarda Eh? Aspetta Aspetta Hai visto? Ok mi metto qua Ah No non voglio più entrarci in arena Ci sono mob Fere Eh non per niente è un'arena Hai preso la fence e la corda che ci davano No vero? Non mi hai detto nulla Nessuno mi ha detto nulla Neanche quell'iter Lì Lì Ma vabbè abbiamo capito di chi stai parlando Tu stai calmo Adesso torno subito Se nessuno me lo dice come posso saperlo? Ok Sei tranquillo Ma per lui non ne ha bisogno Non scappa tanto Ok Guarda rimani qui Buona Eh mi sono giocato l'arena Ma io sto andando a rivederci Allora devo trovare un posto Dove vivere insieme al mio bellissimo drago Secondo me mi serve un posto comodo In cui partire e atterrare Quindi cerchiamo Dici Una casetta dell'isola Abbastanza indisparte Voglio una casetta E tranquilla Uh questa è la casa del fabbro Ma che carina Non l'avevamo viste Secondo me Questa qua Dove è Steph? Questa qui È perfetta Noi facciamo qua Eccolo E allora mi prendo quella di fronte a te Ciao Steph Bene Mi procura una corda No Perché? Perché solo io devo stare qua E questa è casa mia Voglio una corda Guarda Ma sei un pazzo Io non voglio più sto drago Guardalo Eh Sopra con quelle ali belle Perché ti segue Steph? No ha rotto la corda Io non ci credo Perché ti segue? Colpa tua che ti segue? Non posso più dormire Lo devi portare dentro casa Steph Non posso più dormire Ma non ci entra povero E allora dormi fuori con lui Non rompere Dormirò fuori Adesso dormi fuori Va bene Va bene Farò così Grazie